ideale di donna la vita ti fa nascere crescere imparare crescendo di più ogni giorno i pensieri di bimba non sai ma ti sono dentro te crescendo li perderai qualcuno non li conti ma la vita è solo un pensiero che cresce insieme a te non pensi ti viene stravolta la vita da persone in un istante quei pensieri le tue idee decisioni quei pensieri di bimba ti fanno soffrire ti fanno piangere ma sono te e solo te li seguirai per il tuo ideale di donna